Ah, oggi ho un po' bello del gelato Ciao, ciao amassato Oh, ma che bello C'è una figlia Ciao, ciao, ciao Sto buonanotte E' un frappino? Vuoi il gelato, papirino? Oh no, non ho peccato Ma non ho peccato Ma non ho peccato Ma non ho peccato Ma di questo me lo posso voler farvi Mamma Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Che gustola a voi? Adore Una pistaccia Adore una pioggia Non c'è Che vuoi non c'è? No Adore Che vuoi? Adore Ma c'è? Ma c'è? Ma c'è la non c'è? Ma c'è che mi staccia? Dove va? Dove va? Signoria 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 Dove va? Ci sono anche due Allora Quanti c'è? Ci sono sia la ciola e la pistaccia Che cosa vuoi? La ciola? Allora Poette Mazissa Il pistacchio Lo vuoi dar eleven Dove? Dove? A La Sì. No, troppo, che? Ci mangi un po' aie? Un sushi? Maga, sì, maga. Che maga? No, no, no! Piscatio? Non so. Cosa vuoi? Ma come mai il pistacchio? È gelo. Allora, fammi prendere. Lutella! No, no, no! Il pistacchio è gelo! No, no! Cos'è la vostra cosa? Zuppa inglese! No, zuppa inglese! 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 croccante e marina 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 ma che senti di voi? uno, uno grazie grazie ah si grazie no non ci sono non ci sono non ci sono scoppa sa quando mi viene a provare un'altra volta come è? come è? come è? forse sicuro? c'è male? andiamo domani vieni a trovare? si si dammi un bacino dammi la zampa e questi dove li mettono? mamma oh c'è male prendili qui grazie grazie ci vediamo mamma ti aspetto ciao questo pure dove lo mettiamo? ciao